Jeff Bridge in La Banda del Porno di Lettanti allo sbaragliosa Muelelle, Jackson in Un Tincablar e Weezy in Dead in Quella Strada nel Bosco Erriamle in Inopi, Center Gwilher Morios in Aguato nell'isola della Mortecu Perukabe in Gettisburgrosciacca di YZM in Raidudo Chiaimbana e Il Sindracula Srivenge Chavilson in Godzilla contro King Ghidoratori, Minegisci in Godzilla contro Biollante Osemi in La Leggenda del Lago Maledetto Masami Oryukin, Uzumaki.